Narciso per il più lesto arrivare a rete. Il 100 metri lo stacco, rimane un po' indietro con il numero 14 Loredanese che va per lasciare i concorrenti. Mr. Chucky Font, veloce allo stacco e rapido a portarsi alla corda nei confronti di Oscuropi, mentre all'esterno c'è Only Mar con più a largo Narciso per Narciso che va a fianco di Mr. Chucky 200 in 14,1. Quando Allison adesso a metà della piegata con Narciso perché prosegue, mentre la sua schiena è presa da Osisman 400 in 29,5, Narciso che passa davanti alle tribune ed è il leader nei confronti di Mr. Chucky Font. All'esterno rimane così il numero 13 Osisman pedinato dal 3 di Nicla SF e poi dall'11 Io Vinco. 45 scarsi, 600 di corsa con Osisman che ora va all'attacco a sua volta di Narciso e tende a passare a 800 dal traguardo, metà gara in 1 minuto e 7 decimi. All'esterno ora c'è Nicla che va a affilare Osisman, quindi più indietro si rifà vedere anche Mr. Chucky, poi più indietro ancora Io Vinco. Si arriva così al chilometro che Osisman passa in 1,16 scarsi nei confronti di Nicla, Io Vinco per linee esterne. Poi c'è anche Jarno Sirial in schiena a Io Vinco che continua la sua progressione quando si va ad affrontare la piegata conclusiva ai 3/4 di miglio in 1:31,2 con Jarno Sirial e Io Vinco che vanno su Osisman e tendono a passare, ma poi più indietro c'è anche Nicla SF che cerca lo spazio per produrre il suo spunto. Fasi finali con Jarno Sirial all'attacco di Io Vinco, più a largo Nicla SF, passato Jarno Sirial, ma ora c'è Nicla SF al suo esterno, c'è l'errore per Io Vinco, Nicla SF che sta passando su Jarno Sirial, Nicla SF che viene a concludere su Jarno Sirial e poi Nicla. 2,1,8 per Nicla SF, massimo Rodolfo 5,23 la quota al totalizzatore. Il tempo al chilometro che recita 1,16,1, andiamo a rivedere le immagini conclusive con Nicla SF passata prima alla corda, poi trova lo spazio per uscire a metà della curva conclusiva, nel finale viene a produrre il suo spunto al centro della pista, viene a concludere 3,89 l'ordine di arrivo di questa prova riservata ai gentleman, la quinta, dottor Di Vato.